E' per cambiare Ma è in undici Questo è quello che funziona qui in Italia, bisogna mangiare i loro alimenti E' molto bello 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 Mi piace E' molto bello E' molto bello Mamma mia, chi è che hai comprato amore? Bye, ciao! Qui va? Ah, un gareggio! Sì, un gareggio franzi. Abbiamo visto questo qua in... dove era? Expo. È buono quello di franzi, sai? Copriamo una, mangiamo insieme. Non ci arriviamo. Due e cinquanta e vin brule. Era buona anche in Milano. Ah, anche lì c'è vin brule. Ah! È sf影ma, non ci arriv交à gli amori. Questa è sannolata. Una fedica. Qua cosa ricasse? Quaci... Un episodio street food look at that hamburger guys Sì, certo anche quella di Black Angus, una bella anche Black Angus. Come? No, non i cinesi quello lì, non...